titola Info, è brevissima e dunque ve la leggo. Che inutile abbondanza di parole, e nessuna mi dice cosa muove un progetto, uno zigomo, un delitto. Guardo, come uno scemo, l'accadere del mondo, che rimane non descritto. Si intitola A tagliare le fette di grigio. Non si può andare avanti così, a tagliare le fette di brie. Mi hanno fatto questa canzoncina, il macellaio e il pescivendolo, dice e sorride la ragazza seduta al ristorante pizzeria cinese con tre amiche. Lavora al banco di salumi e formaggi di un mercato all'aperto e racconta. Metto il banco alle 6:30 e alle 7:15 arriva già la vecchietta. Mi dà un etto di cotto? Ma c'hai 80 anni, ma perché non viene a mezzogiorno? E poi vuole anche il latte. No, signore, il latte non c'è. Quello del latte passa alle 9. Ride. Ha il viso fine, i capelli lisci castani e le labbra sottili. Ce n'è che mi fanno sclerare. Poi il sabato, che devo stare anche il pomeriggio, non ne posso più. E allora certe volte urlo, venghino, venghino, che c'è il salame bello. Così mi sfogo. Fai come se fossi al mercato, dice l'amica, e ridono insieme di nuovo. Ma al macellaio gliela faccio io la canzone, lui che taglia le fette di vitello. E davanti c'è un marocchino che vende la frutta e alle 6 del mattino c'ha già la Moretti, quella da 66 cl. Sai, non sta mai zitto. Mi ha detto che è diventato padre. Gli ho fatto i complimenti e lui ha detto che no, che se l'era inventato, che bisogna inventarsi le cose per stare sul mercato. Poi, in tono più basso, la Miriam non ce l'ha più fatta. Ha dovuto lasciare il lavoro. Lì, se non sei forte, scleri troppo. Il giovedì c'è quella delle magliette che mette il banchetto proprio attaccato al palo della luce e va avanti tutto il giorno a battere sul palo con una spranga di ferro. Forse, dice l'amica, per attirare i clienti. No, no, lo fa, ribatte lei, per rompere i coglioni. Ridono e finiscono la cena. Io finisco la mia pizza, mi alzo, pago il conto, esco e canticchio nella mente. Non si può andare avanti così, a tagliare le fette di brie. Un poco innamorato ma tranquillo, salgo in casa per fare il mio mestiere, guardone e parassita. Le racconto. Ciro, com'è l'anguria? Al mercato di Piazza Barcellona un gambo di sedano e un mazzo di Catalogna compro al banchetto. Nel banchetto accanto un uomo, forse della mia età, dice ad alta, rauca voce: Ciro, com'è l'anguria? Non capisco con chi stia parlando, ma chiunque sia non gli risponde. Mentre più in là i vigili urbani contestano un problema di fatture a una venditrice con hijab. In un angolo di Piazza Barcellona c'è ancora la bacheca di legno e vetro con il giornale di Rifondazione Comunista. Un tempo ci affiggevano ogni giorno qualcosa. Adesso, penso, adesso, quando sei lì a 60 anni, già affaticato il mattino dietro il banco deserto e dici ad alta, rauca voce: Ciro, com'è l'anguria? Non si capisce a chi, ma chiunque sia non ti risponde. Puoi votare in Italia, in Austria, in Turchia, un partito populista, o razzista, o islamico. Poi tanto, in qualche stanza segreta, certi uomini potenti, sorridendo rigidi, gestiscono la cosa. Se l'anguria è quella di due banchi più in là, a me sembra buona. Ma mentre mi allontano, l'uomo ha chinato il capo. Pare che rida di un riso deforme, nascosto. E con voce più bassa gorgoglia ancora: Ciro, Ciro, l'anguria, dai, Ciro. Il pomeriggio che avevi il cuore fermo non c'era nulla che fosse normale. Non le rotaie del tram, né le vetrate della scuola materna. Eppure si facevano tutte le cose. Il saggio di psicomotricità del più piccolo, la scuola estiva nel cortile dell'oratorio e poi preparare qualcosa per cena. E pensavo tutte le cose, quello che stava accadendo a te
e con rapidi spostamenti tutto il resto, le donne, le ragazze, i treni, tutto. Però non c'era nulla che fosse normale. O meglio, tutto era come sempre, ma immerso dentro una luce diversa. Diversa senza poter dire come. E il giorno prima tu mi hai scritto che sai che per me l'amore ha complesse sfumature inquiete, ma per te è anche semplice. Mi ami perché siamo parte di una stessa cosa, ed è vero così. E poi io, in quella luce diversa, il pomeriggio che avevi il cuore fermo, ho fatto casino e ho cancellato i messaggi. E per un attimo ho pensato con terrore che se le cose fossero andate nel modo peggiore, avevo cancellato il tuo ultimo messaggio che parlava d'amore. Sono un po' tragico, scusa, lo so. Poi tutto è andato bene. Non dovevo pensare quel pensiero, ma l'ho pensato, perché c'erano tutte le cose intorno normali e nessuna era normale. E si intitola I ricordi dei vecchi. Dove vanno i ricordi dei vecchi quando svaniscono? Mi chiedi malinconica nella cucina mentre si fa sera. Non so rispondere. I poeti a volte dovrebbero lasciar perdere, perché il mestiere non tolga verità alla disperata semplicità delle cose. Penso di meno ad Eva, anche lei forse ormai mi svanisce. Sembrerebbe un bene dopo 7 anni di inutile stalking, ma un bene non è. Sul tappeto ti abbraccio le gambe, vorrei trattenerle, le tue gambe, vorrei che non sbiancassero nell'assurda vecchiaia che ci assedia. Invece, né corpi, né ricordi, né amori possiamo trattenere. Svaniscono, e se fossi un crudele realista direi che non vanno da nessuna parte, ma non lo dico. Lasciamoci sognare ancora un poco. Hai preparato un'insalata buona con le olive piccanti. Io ti ho portato la cioccolata amara della Lidl, con il cacao al 70%. Volendo si può dire che ci manca qualcosa, ma dirlo, a cosa serve? Prendiamo sonno per qualche minuto, qui, sul tappeto. Concediamo il nostro inutile, confuso consenso a tutto quanto. Però per l'amor di Dio, se tu mi amassi, non mi inviteresti nessuna mela, disse Eva a Dio, mandandolo a fanculo, rinunciando al paradiso, preferendo soffrire, morire, lavorare, partorire nel dolore, eccetera. A oggi, che io sappia, Dio non ha dato nessuna risposta sensata alla questione. Un divino silenzio imbarazzante. Voi avete notizie? Ti leggevo poesie nudi nel letto dopo l'amore. Non avevamo 20 anni, non era tanto tempo fa. Era oggi pomeriggio e avevamo più di 100 anni, fra te e me. Ti leggevo poesie nudi nel letto. Non è un ricordo lontano perso nelle nostalgie. Era oggi pomeriggio, con un cielo grigio e azzurro, mescolato dal vento, e i colori vivaci sul terrazzo. Non avevamo 20 anni, non era un tempo lontano. Era oggi pomeriggio ed era la prima volta in vita mia che leggevo poesie nudi nel letto. Tu, la prima volta che qualcuno te le leggeva. E sono nudo, al tavolo, adesso che scrivo, mentre tu sei quasi addormentata, sulle lenzuola spaiate di due verdi diversi, recuperate insieme per questa casa che sembra di studenti squattrinati. E di oggi pomeriggio, la luce sui coppi dei tetti, le mansarde di fronte, abitate da slavi e magrebini. Se dico questo secolo, intendo dire il 21esimo, il nostro. Nel 900 non t'ho conosciuta, ma ora ti ho letto poesie per la prima volta nudi nel letto, le lenzuola spaiate, di due verdi diversi, spinte via dalle gambe, fresche, ancora, del nostro sudore. Sicuramente sentite una domenica a febbraio. Abbracciati sul divano, la camera linda, la luce lenta della pioggia, l'incurvarsi su noi dell'ora tenera. Ora so che i conti con la realtà tu li sai fare anche meno di me. So che questo nostro involontario fuggire via fra i giochi delle ombre, le sbiadite assonanze delle cose, l'indistinguersi del noto e dell'ignoto ti è, non meno che a me, intollerabile. Ma tu, più caparbia,
togli dalla maglia le acciughe piccanti e il finocchio. Metti un piatto sul tavolo e un disco a suonare. Sfiori il legno della sedia come se amabile esistesse. Dici, vieni, mangiamo qualcosa. Il presagio di trasparenza della pelle quando ti accarezzi i polsi il mattino nella luce bianca della stanza, che è entrata poco a poco perché noi non abbassiamo mai le tapparelle. Come la luce, a poco il tempo entra e ci ruba. Ho inseguito ragazze che sono fuggite in labirinti di vicoli. Ma tu qui, come ti tengo da questo andare che né tu né io decido? Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come in cuore così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male, vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia.